Parararà Ma siamo qua per parlare un pochettino Ora i nostri italiani Ricordare Immaginiamo gente così Che in altri Gavessimo qua Una macchina del tempo Quella piena di cose così Che si mette in testa di bottoni Ma immaginiamo che in altri Fosse possibile Ritornare adesso A quanti anni volessimo No altri Due, tre, cinque Diez Forse venti, trento, cinquanta anni Indriu Eh, mi no cinquanta Perché se no Dea Ancora rento i coglioni del pupà Ma Ma mi che dico così Da ritornare un perdi anni indriu E andare dove Non ti volessi Dì Dove che ti volerei andare Immaginiamo se adesso In questo In questo momento Gavessimo qua la macchina Mettessi così in testa E se pudesse ritornare Nel tempo Quanti anni Là in quel tempo Dei tosatei Giocare Lai dei poteri Insieme con le bestie Spaccarsi Vì di noce De tanto Giogare la bolla Mi magari mai L'ho fatto così Mi Mi piaceva di più Te sei Invece di giogare la bolla Mi mi piaceva di più Far guerra Con la merda Delle vacche Sì Con la merda Con la boassa Delle vacche Nentre che ciapea E loro Se corre A parte Di un Con l'altro Vedere Chi Il Jacques Solgherit Ma le proprie Del buono È vero Nentre che ciapea Fette così Una sbranca Con le man Delle boassa Delle vacche Delle mucche Delle bestie E loro Se corre A parte Drei un Con l'altro Fè a guerra Palla Amor Quanti scherzi Da c'è Tante cose Non so Come che Nentre Siamo vivi Adesso Perché Gaviamo Spaccato Via Fora Tutta La carreta Del pupà Solo Per andare In riva In zoo Quei carretti Che carretti E altri Tosati Amici Nostri Quei carretti Nentre Era la carreta Del pupà E no Antres Era cosa Più Grande E che Cosa Buona Allora Ritornare In questa Macchina Del passato Ladò O se no In quei tempi De De Pestare Sulla Uva Per far Vin Come i nostri Atenati Che fea Mi magari Gav visto Due o tre Volte Soltanto I miei nonni Che Dio Lo abbia Lassunto Del paradiso Mi gav visto Due o tre Volte Che loro Che pestea Sul mastel Pien di Uva Per fare Il vin Per sgranare La uva E l'era Una felicità Grandissima Dopo Bevere Quel vin Dolso O se no Una cosa Anca Che mi Volaria Ritornare Nel passato L'era Quando Sera Cielo Nella Notte De Natale Aspettare Il vecchio Quel Del capuccio Rosso Barba Bianca Vedersel Portesse Qualche Cosa Del regalo La felicità Vedere Qua Qua In Internet Non Soltanto La radio Che Ascoltano Antri Te Volaria Ritornare Scrive Qua Qua Ostia Prima Di Tutto Mi Piace Presente Questo Video Dopo Fa L' Ascrizione Del Canale Degli Youtube E Dopo Scrive Qua Cosa Che Ti Volaria Far Se Ti Avesse La Macchina De Ritornare Al Passato Avanti Adesso Ascoltemo Italiani Brasile Miracolo Di Maria